L'orata è un pesce che nasce uomo, diventa donna, si auto-ingravida senza orgasmo, polera orata, e resta incinta. E non ha sesso. Come io. Ecco, ma tu non resti incinto, ma tu non resti gravido. L'orata sono uomini, diventano uomini, e poi facciano gli uomini senza orgasmo. No orgasmo. No sex with our eggs. No senso violento, no sandwich, no gondoliere. No tarti lunetti. No gondoliere. No, senza gondoliere, senza gondola. Senza gondola o gondola. Quando sa di avere i...